c'è un certo signore di Basilea che si chiama Daniele Bernoulli, faceva parte di una famiglia di scienziati, di matematici, ed è quello che dettò la regola fondamentale a cui tutti oggi si ispirano quando progettano un aereo. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Angelo Moriondo, presidente, attuale presidente dell'Aero Club di Torino, ci ha raccontato in maniera spettacolare, con grande amore, con grande partecipazione, la storia del volo. Stamattina abbiamo veramente assistito a una lezione per chi, come me per esempio, è digiuno del volo, insomma, una storia molto affascinante. E viene fuori da questa storia che Torino è una protagonista fin dagli inizi. Come mai storicamente Torino è entrata a far parte da subito della storia del volo? Ma perché a Torino sono nate le industrie meccaniche, 1899 è nata la Fiat, e di lì quindi c'era una competenza tecnica, fabbriche meccaniche per costruire motori, eccetera. Quindi basta ricordare che la stessa Ansaldo, che è di Genova, ha deciso di entrare nel mondo aeronautico, si è guardata attorno e ha detto Torino. È venuta a Torino e ha comperato l'industria Pomiglio, quella di cui oggi abbiamo parlato, che è stata la fondatrice dell'aeroporto dell'Aereo Italia. E quindi, perché c'erano le competenze, le eccellenze, c'erano operai, maestranze, progettisti che potevano consentire lo sviluppo. L'avessero fatto in altre zone dove non c'era questa cultura, non sarebbe potuto germinare questo seme. Ecco, poi questa cosa però è proseguita, si è mantenuta fino ad oggi. Eh sì, perché come ho spiegato prima c'erano nel periodo tra il 1910 e il 1915, quando è scoppiata la prima guerra mondiale, c'erano a Torino 23 fabbriche di aerei, tutti pensavano di fare degli aerei. Poi ovviamente c'è stata la selezione naturale, sono rimaste solo le grandi. La Fiat in particolare è rimasta l'unica, ma poi di lì è nata tutto il mondo, il comparto astronautico, Alenia, l'Altec oggi, eccetera, sono le eccellenze che sono nel nostro territorio. Nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù.